non saprei scegliere un vincitore, secondo me sono entrambe molto valide. Esatto. Per fare uno scherzo. No, infatti dobbiamo costruire, e penso sia la prima volta che mi vedrete costruire veramente qualcosa. Infatti ho intenzione di creare un portale fantastico, Carly. Ciao a tutti ragazzi, sono Kendall e benvenuti in questo nuovo video della vanilla con la mia ragazza. Ehi, ciao! Benvenuti in questo nuovissimo video. Io sono Carly e oggi sfiderò Kendall in una gara di costruzione. Purtroppo non è un video clickbait. Il titolo che avete letto è vero. Io e Carly non stiamo più insieme. Comunque avete visto me e Kendall insieme nel mio canale per un sacco di tempo, quindi